4 e 44, Rita Ewert, 3, macchina che va per allungare. Partite in questo istante con l'errore del numero 4, Rienda Suelta, davanti veloce con il numero 6, Rising New Star che conquista il comando delle operazioni, 13,5 per il lancio nei confronti del 2 Rosalind Gar, quindi ancora il 5 Runar, quando siamo adesso al completamento della piegata per arrivare al paletto dei 400 metri in 29,2. La presa bella allegra, Rising New Star che conduce con un buon margine, dall'esterno intanto si muove con il numero 11, Rossana Griff che cerca di andare sulla prima quando sono passati i 600, Rising New Star che è ancora bene ardente nelle mani di Piscuoglio, intanto c'è stato l'errore di Rosalind Gar che è buttata nel pistino interno, gli 800 che vanno in 1 e 1 appena abbondante, quando siamo adesso di fronte con Rising al comando, Rossana poi Runara, ora si muove per linea esterna Rani Fonte che cerca di risalire il gruppo, quando il chilometro viene passato in 1,16 e 3. Rising al comando, Rossana che insegue poi Rani Fonte, ora spostato per linea esterna Rossana Griff che va all'attacco di Rising New Star quando si affronta la piegata conclusiva, tre quarti di miglio in 1,31 appena abbondante, 14,6 il parziale con Rossana che si allarga un po', Rising che rimane alla corda, poi gli altri quando si va ad affrontare la dirittura ed arrivo con Rossana Griff che passa nei confronti di Rising New Star, poi gli altri a ventaglio all'esterno, ci prova a farsi vedere anche Rebel Wise, poi anche il numero 7 di Resia Jet nel finale, Rossana Griff che viene a concludere bene nei confronti di Resia Jet, per il terzo sono vicino all'interno Runara, all'esterno Rebel Wise a S, 2-1 e 2 il tempo totale, andiamo a rivedere le immagini degli ultimi metri, più che altro per il terzo posto, perché fuori discussione la vittoria di Rossana Griff e Gian Paolo Minucci, 3,23 la quota, il tempo al chilometro che recita, 1,15 e 7, ecco il numero 11 al primo posto, a precedere il 7 Resia Jet, per il terzo all'interno probabilmente Runara, alla meglio del numero 9, Rebel Wise a S.